Vovo Vovo Ok Vovo Ferma Vicky Due volte Ok Vovo Scava Vicky, scava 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 Vicky Scava La scava Scava Vicky, scava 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 Brava Vicky Chiudi il cassetto Chiudi il cassetto Chiudi il cassetto Vicky, chiudi il cassetto Apri il cassetto Bravo Bravo Vicky, chiudi il cassetto Bravo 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 Vicky, chiudi il cassetto Sopi il cassetto Sopi il cassetto Vicky, apri il cassetto Apri il cassetto Apri Bravo Orsetto Orsetto Bravo Sopi il cassetto Sopi il cassetto Guarda Un cassetto Genova Buon Buon Vicky Su Dai Dai Cosi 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 Brava Cosi Vicky Brava, vicky Cosi corri, brava Vicky力 사고 corri Vicky ok ok pratica non Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ma l'eau en dessous a l'air un petit peu croide et moi j'aime bien les banchons avec l'ambule. Grazie a tutti. C'est trop risqué. Chase, ton filet, ça permettra au chien de traverser. Chase est sur le coup. Activation des matériaux. Avec l'ambule. Ce chemin a été trop... ... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 2 1 2 2 volte Bravo. bravo due uno due due volte uo uo bravo ok uo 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 due uno uo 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 bravo uo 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 bravo fuori esci bravo seduta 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 ok ok e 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